Buonasera famiglia, ovunque dove siete, che Dio vi benedica. Stasera vorrei condividere un messaggio con voi, ma prima di condividere il messaggio, io con il mio fratello Emanuel, che è il pianista, condivideremo insieme una lode perché Dio è grande. Alleluia, gloria a Dio. Il mio volere è lodare il Signore. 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 Buonasera famiglia, il messaggio con cui voglio condividere con voi è un messaggio e anche un consiglio. Il tema del messaggio dice il potere della lingua. Fratelli e sorelle, sappiamo bene che la lingua è un piccolo organo che è all'interno della bocca di ogni essere umano, ma questo piccolo organo fa tante cose, fa tante distruzioni, porta tante sofferenze, come porta anche tante benedizioni. Perché parlo del potere della lingua? Perché è una cosa che distrugge tanti cristiani, perché tanti cristiani non riusciamo a controllare la nostra lingua, non riusciamo a controllare le parole che escono dalla nostra bocca. Per questo la Bibbia dice che, soprattutto nel libro di Giacomo, che adoro questo libro, la Bibbia dice che compara la lingua a un fuoco, a un piccolo fuoco. Dice che guarda un piccolo fuoco, quando tu lo butti nella savana o tu lo butti nella foresta, cosa fa? Distrugge, brucia ogni cosa. È così la lingua. Un così piccolo organo distrugge tante cose. Per il fatto che noi cristiani non riusciamo a controllare la nostra lingua, non riusciamo a controllare le nostre parole. La Bibbia dice che ogni parola che esce dalla tua bocca è il riflesso del tuo cuore. Ciò che esce nel tuo cuore è quello che tu fai uscire dalla tua bocca. La Bibbia dice in Giacomo 1, versetto 19, dice che dobbiamo essere veloci ad ascoltare, ma lenti a parlare. Perché lenti a parlare? Perché ogni parola che esce dalla nostra bocca dobbiamo pesare, perché queste parole possono ferire, possono distruggere, possono fare delle cose molto gravi. Ecco perché il re Davide ha fatto una preghiera al Signore, una preghiera che secondo me noi cristiani dobbiamo farlo tutti. Ha detto in Salmi 141, ha detto: guida la mia bocca e guida la porta delle mie labbra. Fratelli, è quello che dobbiamo chiedere al Signore, di guidare le nostre bocche, di guidare le nostre labbra, perché tante volte quando parliamo non pensiamo, non chiediamo l'intervento dello Spirito Santo. Apriamo la bocca e diciamo delle parole pesanti, delle parole di cui possiamo pentirci. Stasera la mia preghiera è che Dio stesso guida le nostre parole. E come dice Giacomo 3,2, dice che ogni persona che è capace di controllare la sua lingua è capace anche di controllare la sua vita, perché non porta problemi nella tua vita. Perché lo Spirito Santo ti guida, ti aiuta a dire ciò che devi dire. Stasera che Dio ci benedici, che Dio ti benedica ovunque dove sei e che Dio guida le nostre parole affinché la nostra vita sarà piena di benedizione. Amen.